Decine di migliaia di euro spesi per taxi per destinazioni ignote e non giustificate, cene e ristoranti con ignoti o con soggetti annotati a mano e non giustificati, biglietti aerei non collegati con la Sicilia, spese nei bar, negozi di souvenir e giocattoli, soggiorni in hotel non giustificati e spese del tutto prive di pezze giustificative con soldi pubblici. Tutte uscite addebitate al Consorzio Universitario di Agrigento, per le quali non è tuttavia possibile vincere l'inerenza delle relative spese alle finalità istituzionali del CUPA. E questo in sintesi l'atto di accusa della Corte dei Conti nei confronti di Josef Mifsud, condannato dalla magistratura contabile per avere provocato un danno erariale per decine di migliaia di euro. Di Josef Mifsud, misteriosa figura al centro dell'intrigo mondiale Russia Gate, si sono perse le tracce da anni. Il beneficiario delle somme prelevate sarebbe stato lui. Agli altri viene contestato di avere avallato i pagamenti. Adesso, dicono i giudici contabili, anche avvalendosi delle produzioni documentali e ricorrendo per i casi dubbi al principio in dubio pro reo, non è stato possibile ricondurre alle finalità istituzionali del CUPA in maniera univoca, tanto che tali spese assumono la natura di danno per l'erario. Inizialmente le somme contestate ammontavano ad oltre 130.000 euro, ma la sentenza rivede al ribasso la ricostruzione degli inquirenti. Deve evidenziarsi anche ai fini della valutazione dell'elemento soggettivo che il danno, specialmente per le ipotesi più esemplari e reiterate, scrivono i giudici, costituiva una ipotesi di danno concreta ed attuale, immediatamente percepibile. La Corte quindi riconosce il danno arrecato al Consorzio, affermando una responsabilità erariale a Mifsud per oltre 49.892 euro e all'ex segretario generale Giuseppe Vella fino alla concorrenza della somma di 43.227 euro. Prescritte invece le accuse nei confronti di Olga Mataxia, ex segretario generale del CUPA, e per i dipendenti Giancarlo Giuliana, Gregorio Siracusa, Andrea Occhipinti, Leda Amato e Maria Cipolla.